Discotti per tutti Amici, andiamo a fare una bella zitta Per fortuna sei qui, esclama la signora, ho proprio bisogno di te La signora ha comprato un forno nuovo, è troppo pesante Non si preoccupi signora, l'aiuteremo noi Accidenti, il forno è troppo largo Ci sono esclamamenti, smontiamo il forno I pezzi passeranno finalmente attraverso la porta La signora Potterman è felicissima, siete state eccezionali, esclama Grasse mille di semeni con un sottiso Oltre alla zitta potremo fare anche un picnic Grazie a tutti